Adesso una dedica particolare a Yari Dubini e anche a Ricky Robuschi e anche a Castro Giovanni. Questa è l'ultima dedica che torniamo a fare a Robuschi perché non sa se ha fatto male al ginocchio, alla caviglia o alla caviglia al ginocchio. Comunque, jette prima il caviglion, il caviglion, il zenozion, il sessibon, il teton, il menton, il bouchon, il nason, il yeson, il ciglion, il fronton, il teston. Ritmo! Slow! All'uette, cucciami le tette, all'uette, jette prima. Più bassi adesso! All'uette, cucciami le tette, all'uette, jette prima. Grande core! Grande core! Grande core! Grande core! Sistra! Adesso sto registrando! Sì! Sì! Vado! Vieni il buco! Valla a girare, valla a girare Merlo, questo è un video Valla a girare, valla a girare Merlo, Merlo, il video Valla a girare, valla a girare Valla a girare Corazzo Valla a girare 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 Valla a girare, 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 valla a girare Panorino? Com'è, com'è? Panoramica, panoramica è tutta questa? Per Youtube, per Youtube! Sei lucignolo! Sei! Non lucignola! Per Youtube iniziatta! Aaaaaah! Cazzo! Boys! Sveglia con l'altro lì! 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 Marda! Dale, vieja! Dessi a lo veta! Presidente! La videocamera di Danilo Picconia! Hola! Io sono il presidente della Univine Rugby di Argentina! La lauretta è la preparatora atletica dell'Udine Rugby! Io voglio! Ora! A me lo ho firmato il contratto qua! Fuè! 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 La lauretta è la tua lauretta! Tutto è lauretta qua! Per il pepe! Vai a girare! Va a girare… laut e il pepe! Hola! Bueno! Nooo, io sono buono Io credo che stiamo... Sì, vedo Io sono dir... Cervecita Chupo me il pito, per favore Dite a Nilo YouTube Io sono YouTube La Robi Pianos Generali Sbagliato numero uno per eccellenza Googie Team Tom Cruise actor Dimi Tom Cruise Oggi lui Team actor studio No, no, no Oh, ne actor Fato male, lo strappo Lui actor studio Bravissimo Premio Oscar Aspetta Oh, il Jolly di Tarvissio Fermi Salve a tutti, siamo qui con il vincitore del Grande Fratello Volevo fare una domanda Ma... Questi 300.000 euro che lei ha vinto Il giocherà tutti quanti a poker? Allora, prendi tutto Comprerò una casa Il boliviano Merlo Perché ha bisogno E poi Devo comprare un Jolly grosso, grosso, grosso Per Simone Lentini Che l'ha fatto a Tarvissio Un'altra cosa Oggi giocavamo contro il Prato Pensava veramente di fare Calimero Cazzo con la maglia nera Oppure di vestirsi come tutta la squadra No, perché prendeva solo lui Nella colinetta Per quello Per traveled Non ticido come tutta la squadra Argentina Viva il pollo! Viva l'Argentina qui lo creò! ARGENTINA! Volevo dire una cosa, Bolivia 6, Argentina 1 Non mi caga, non c'è niente da fare Mio Moroso gli sono lasciando delle sarde allucinanti per farlo praticamente in campo e non mi caga Dov'è l'omoroso? Io non lo so, devo bere di più Io sono già ubriaca, devo bere di più, faccio bere a lui Questa ragazza vuole farlo col suo omoroso in campo L'avete perso 54 a 7 ma non si dice? Il problema è che il somoroso non c'è Non c'è, quello è il problema C'è, il somoroso c'è E' ancora peggio Ma non vuole È andato in campo sotto le H, sotto i pali Ma lo dico sempre io Lo dico È il momento giusto Io lo dico A questo punto viene fuori una domanda C'è una vita di pane e leggi che non basta Poi che andiamo via Poi che andiamo via Ma andiamo tutti via Mi ha chiesto di chiederti ulteriori dettagli che non è vero che non te lo voglio dare E' lui il suo amoroso E' lui E' lui E' lui E' lui